sono Camilla Boato, responsabile della struttura delle risorse umane dell'azienda ULSS 6 Euganea. È un'azienda che ha circa 1 milione di abitanti, che nasce dall'unificazione di 3 aziende, ex 16, 15 e 17. E ovviamente la struttura delle risorse umane nasce dal raggruppamento, diciamo, di queste 3 strutture. Come dice il nome stesso della struttura, ci occupiamo qui alle risorse umane di risorse umane. Le risorse umane sono il capitale fondamentale di ogni tipo di organizzazione e quindi anche di un'azienda sanitaria. Soprattutto nelle organizzazioni moderne, laddove si punta più sulle persone che sulle competenze, che sulle mansioni. L'azienda ULSS 6 Euganea ha circa 7.200 dipendenti e circa 200 professionisti. I dipendenti sono suddivisi in alcune categorie: da una parte i dirigenti medici, sanitari, amministrativi, mentre c'è tutto un mondo, la maggior parte del personale, circa 5.500 dipendenti, è quello caratterizzato dal comparto, ovvero la maggior parte infermieri, OS, tecnici della radiologia, prevenzione, di laboratorio, fisioterapisti, ostetriche, audiometristi, logopedisti e amministrativi, che sono servizi di supporto, essendo questa un'azienda sanitaria. Oltre a questi 7.200 dipendenti c'è una larga schiera di libero professionisti. La maggior parte sono medici, molti sono anche psicologi legati da contratti libero professionali, dei professionisti a partita IVA. L'UC Risorse Umane si occupa di entrambi, quindi di dipendenti e di non dipendenti libero professionisti. I compiti principali della struttura del personale si possono indicare in 2 grandi categorie: la gestione del personale da un lato e l'amministrazione del personale. La gestione del personale raggruppa tutte quelle attività che sono rilevanti per l'azienda e che impegnano e vedono impegnati soprattutto gli operatori, coloro che lavorano all'interno delle risorse umane, ma è bene darne contezza anche agli altri dipendenti, ovvero sono ricomprese nella gestione delle risorse umane una serie di attività. La principale è la programmazione e la pianificazione delle risorse, cioè noi ogni anno pianifichiamo, rileviamo il fabbisogno del personale di cui necessitiamo per la realizzazione degli obiettivi aziendali. Ovviamente parallelamente alla individuazione, alla rilevazione del fabbisogno, è necessario fare un monitoraggio dei costi, perché le risorse, come in tutti i tipi di organizzazione, sono limitate. Alla struttura del personale la Regione infatti assegna un budget che viene chiamato tetto del personale. Il rispetto di questo tetto è un obiettivo del direttore generale e del capo del personale. Quindi noi trimestralmente, semestralmente monitoriamo, in base alle assunzioni fatte, se rimaniamo dentro a questo tetto che ci viene assegnato come obiettivo dalla Regione. Altra attività di rilevanza della gestione delle risorse umane sono le relazioni sindacali, cioè i rapporti con l'altra parte. Noi siamo la parte pubblica con la parte, l'organizzazione sindacale. Le organizzazioni, quasi tutto quello che noi facciamo e che riguarda la vita lavorativa del dipendente ha bisogno di essere comunicato, cioè i sindacati devono essere informati. Mentre c'è tutta una parte su cui dobbiamo andare proprio a discutere ai tavoli sindacali, si chiama contrattazione, tutto quello che incide sugli aspetti economici del rapporto di lavoro, anche perché nella gestione delle risorse umane rientrano i fondi contrattuali.
I fondi contrattuali che rappresentano, diciamo, tutte le risorse che l'azienda ha a disposizione per pagare il personale, dagli incentivi al risultato, alla produttività, a tutti gli aspetti che finanziano anche la carriera, gli incarichi dirigenziali se si tratta di dirigenti, incarichi di funzione se si tratta di personale del comparto. Altri compiti che rientrano nella gestione delle risorse umane sono tutte quelle attività volte a fidelizzare, a formare e fidelizzare il dipendente, anche perché ogni volta che assumiamo un dipendente cerchiamo di investire, di fidelizzarlo, di farlo rimanere con noi il più a lungo tempo possibile, anche perché richiede impegno, risorse e perché la risorsa umana, il capitale umano è centrale e fondamentale nell'organizzazione di un'azienda, quindi va motivato attraverso gli incentivi di carriera, attraverso le progressioni, la collocazione della persona giusta al posto giusto, che non è solo una frase fatta ma che ha i suoi risvolti, valutazione dei profili, del potenziale. Tutte queste attività riguardano, come dicevo prima, chi gestisce il personale, gli operatori in senso stretto. Invece c'è tutta una serie di attività che rientrano in quella che noi definiamo amministrazione del personale, che invece riguarda proprio il dipendente, diciamo la vita lavorativa del dipendente, dal momento in cui si approccia a iniziare il rapporto con l'azienda fino a quando esce. Mi piace pensarlo come un viaggio all'interno degli uffici del personale. Io suddividerei le attività che rientrano nell'amministrazione del personale e che riguardano l'applicazione degli istituti contrattuali proprio che incidono nella vita lavorativa del dipendente in 3 macro aree. C'è un'area giuridica che va dalla selezione del personale all'inserimento e a vari aspetti che poi analizzeremo nelle slide successive in maniera più dettagliata. L'area economica, dico una parola che forse è chiara a tutti, laddove viene erogato lo stipendio e riguarda anche la previdenza, e l'area delle definite applicazioni contrattuali che riguarda il sistema di valutazione, gli incentivi, la carriera. Iniziamo allora il nostro viaggio all'interno della struttura del personale. Si accede alla struttura pubblica attraverso 2 modalità, il concorso pubblico e l'avviso di mobilità. Non dobbiamo dimenticare che l'azienda sanitaria, seppure un'azienda particolare, è pur sempre una pubblica amministrazione. Quindi la modalità di accesso non avviene per chiamata diretta, a meno che non si sia discorso a parte, va fatto per i disabili, ma non mi addentrerei. In linea di massima l'accesso è il concorso o l'avviso di mobilità quando uno è dipendente già di un altro ente o struttura sanitaria o ente diverso che concorre, partecipa a un avviso di mobilità e può accedere all'azienda sanitaria. Apro e chiudo una parentesi: i concorsi nella nostra regione Veneto, in base a una legge regionale, la legge 19 del 2016, lei ha creato le USL provinciali in Veneto, ha istituito un'azienda denominata Azienda Zero, che può essere considerata il braccio operativo della regione. I concorsi a tempo indeterminato, per l'assunzione a tempo indeterminato, sono demandati all'Azienda Zero. Quindi le aziende sanitarie possono solo procedere con avvisi dei concorsi per assunzione a tempo determinato, per i contratti libero professionali, oppure tutte le procedure che riguardano le selezioni dei direttori di struttura complessa. Possono continuare a fare invece gli avvisi di mobilità. Quindi il personale che arriva da noi è già stato selezionato, mentre uno dei compiti principali delle risorse umane era proprio anche la selezione del personale, che ora invece è demandata a un'azienda che è il braccio operativo della regione, che è Azienda Zero. La disciplina del rapporto di lavoro, interessante anche capire per uno che viene assunto, per il neoassunto, per il dipendente di un'azienda sanitaria, è ovviamente il contratto nazionale sanitario, il contratto integrativo aziendale,
La normativa sul pubblico impiego, perché come ricordavo prima, l'azienda sanitaria è un'azienda sui generis, però è pur sempre una pubblica amministrazione, e quindi il decreto legislativo 165 del 2001 e successive modifiche, e ovviamente fonte principale del contratto che lega dell'accordo, quindi tra l'azienda e il dipendente, è il contratto individuale che viene stipulato ovviamente tenendo conto del contratto nazionale e della normativa sul pubblico impiego. A questo punto può iniziare quello che io amo chiamare il viaggio del neoassunto, da quando si presenta ai nostri uffici e lo seguiamo nella sua intera vita lavorativa. Il primo ufficio dove si presenta il neoassunto è l'ufficio giuridico. Cosa fa l'ufficio giuridico? La prima cosa che deve fare è stipulare il contratto di assunzione, e con la sottoscrizione del contratto di assunzione si instaura il rapporto tra il dipendente e l'azienda. Il contratto, dal contratto discendono diritti e doveri per il dipendente e per l'azienda. Primo di tutti l'obbligo del dipendente di dare la sua prestazione e l'obbligo per l'azienda di pagargli lo stipendio, e poi tutti gli altri diritti e doveri sono delle conseguenze. Nel momento in cui si approccia, quindi dopo la sottoscrizione del contratto, gli viene consegnato un format che riguarda le incompatibilità, perché come ricordavo prima siamo sempre nel pubblico impiego, quindi per fare delle attività la natura del rapporto con l'azienda è di tipo esclusivo. Per fare delle attività extra, che sono quelle previste dall'articolo 53 del 165, deve chiedere una serie di autorizzazioni e si rivolge proprio all'ufficio giuridico, che quindi autorizza oppure nega le varie richieste di incarichi extra-istituzionali. I conflitti di interesse: viene richiesto un curriculum vitae che sarà pubblicato poi per la trasparenza sul sito aziendale. Vengono consegnati dei regolamenti, perché il dipendente deve attenersi scrupolosamente a regole che sono necessarie alla vita, al buon andamento della vita aziendale. Il codice di comportamento. La violazione del codice di comportamento purtroppo comporta procedimento disciplinare, può arrivare anche al licenziamento. Regolamento sulla privacy: mai come in questo preciso contesto storico la privacy incide sulle vite di tutti, sull'attività lavorativa di tutti. Regolamento sull'utilizzo dei sistemi informatici: anche questo argomento di grande attualità, perché tutti noi come strumenti di lavoro ormai abbiamo computer e quant'altro, dobbiamo anche qui seguire delle regole ferree. L'ufficio giuridico è l'ufficio a cui ci si approccia poi per la conoscenza o per la richiesta di altri istituti previsti dal contratto, per esempio la richiesta del part-time se si appartiene al comparto, del tempo ridotto se si appartiene alla dirigenza, per fare domande di mobilità o interna, cambiare il posto dove si è assegnati oppure verso l'esterno, per le domande di inabilità, per i certificati di servizio e per gli incarichi istituzionali di cui vi parlavo prima. Terminato il rapporto con l'ufficio giuridico, ci si presenta all'ufficio accanto, che è l'ufficio che disciplina gli aspetti relativi al tempo lavoro. Innanzitutto viene consegnato un badge. Il badge sarebbe volgarmente chiamato marcatempo. Perché? Perché il dipendente, come previsto dai contratti, se appartenente al comparto, ha un obbligo orario nei confronti dell'azienda pari a 36 ore settimanali, e se dirigente di 38 ore settimanali, e il badge è un sistema che dà evidenza che questo orario viene svolto dal dipendente. Quindi è l'ufficio a cui si chiede esplicazione sull'orario, sulla turnistica, perché ricordiamo che in un'azienda sanitaria c'è non solo chi ha il lavoro dal lunedì al venerdì con i 2 pomeriggi, che questo può riguardare il personale amministrativo o chi fa lavoro d'ufficio, ma ci sono, essendo un'azienda sanitaria, medici e personale sanitario del comparto che lavorano per turni. Tutte le procedure relative al congedo, ai congedi, maternità, paternità, le richieste relative alla legge 104, la gestione delle malattie, degli infortuni che vanno denunciati a questo ufficio,
Sono tutta una serie quindi di istituti contrattuali che sono seguiti dall'ufficio tempo lavoro. Terminato il rapporto con il tempo lavoro, l'altro ufficio non da meno importante è l'ufficio economico che dà esplicazioni, diciamo, su tutto quello che riguarda gli aspetti economici del rapporto. Quello più importante è che mensilmente l'erogazione dello stipendio, ma tutti anche le varie difficoltà che possono succedere nella vita lavorativa di un mese lavorativo. Innanzitutto comunque l'ufficio economico fornisce delle istruzioni importanti sull'utilizzo dell'angolo del dipendente. Nella nostra azienda infatti esiste il famoso angolo del dipendente. Si accede con le proprie credenziali che vengono consegnate proprio, insomma, dai nostri uffici e si ricevono una serie di informazioni. Una è proprio il cedolino dello stipendio, la richiesta delle ferie, dei permessi e quant'altro. L'ufficio economico chiede di compilare il format per le detrazioni fiscali, la dichiarazione ONA-OSI se si tratta di un dirigente, si chiede di compilare il format stato di famiglia, i rapporti precedenti. E può dare tutte quelle informazioni che riguardano la cosiddetta busta paga. Un altro ufficio che forse è meno conosciuto rispetto ai primi tre che ho elencati, ma che il neoassunto impara a conoscere dopo un po', diciamo, che lavora e che è entrato a far parte di questa famiglia, di questa grande famiglia che è l'azienda sanitaria, è l'ufficio applicazioni contrattuali e relazioni sindacali. Questo ufficio, tra le altre cose, segue in particolare tutto il sistema di valutazione individuale. I nostri dipendenti, siano essi appartenenti al comparto oppure alla dirigenza, ogni anno, per i nostri dipendenti, ogni anno i responsabili compilano una scheda di valutazione, una sorta di pagellina, diciamo, che è necessaria per la liquidazione successiva del risultato se trattasi di dirigenti oppure degli incentivi della produttività se trattasi di personale del comparto. Questo ufficio, oltre a tenere tutte le relazioni sindacali, riguarda anche alcuni aspetti da informazioni sulla carriera dei dipendenti, le progressioni. Un tempo c'erano progressioni verticali e orizzontali, ora le progressioni verticali dalla legge Brunetta in poi non sono più consentite perché si accede, come dicevo prima, al pubblico impiego, il passaggio da una categoria a un'altra è solo attraverso concorso. Sono rimaste le progressioni orizzontali, cioè si può progredire all'interno della categoria di appartenenza solo per il livello economico. E per avere informazioni, chi si occupa di queste cose è proprio l'ufficio applicazioni contrattuali, e così anche per l'attribuzione degli incarichi se trattasi di dirigente. Il sistema degli incarichi per la dirigenza, che è ben disciplinato dal contratto, riguarda il fatto che il neoassunto dopo 5 anni può ricevere incarichi di alta specialità, di struttura semplice, mentre per quelli di struttura complessa deve partecipare ad apposite selezioni. L'ultimo ufficio è quello che riguarda gli aspetti previdenziali. Certamente qui si conclude la vita lavorativa del nostro dipendente. Non solo per la quiescenza, che questo è il momento, diciamo, insomma, dopo tutto il percorso, gli anni svolti di attività, a un certo punto uno cessa il proprio rapporto di lavoro, ma la cessazione ormai ultimamente, particolarmente in questo periodo storico, assistiamo a dimissioni spesso che non sono legate ovviamente alla quiescenza, ma semplicemente perché uno fa il concorso da un'altra parte oppure cambia azienda, e quindi si rivolge per tutti gli aspetti previdenziali che riguardano proprio la fine del rapporto lavorativo e le conseguenze del rapporto lavorativo, si rivolge all'ufficio previdenza. Qui direi si conclude il nostro viaggio all'interno del personale. Mi riallaccerei a quello che ho detto all'inizio della nostra chiacchierata. Le persone hanno un valore centrale nella vita delle organizzazioni in generale,
delle aziende sanitarie, che è quelle che noi, insomma, in cui noi siamo inseriti, che è la nostra azienda. Le persone fanno la differenza. Il potere, come amo dire io, non è attribuito al capo o all'organizzazione, ma alla competenza professionale delle persone, che è questa che ne determina legittimazione e sviluppo. Il risultato di un'azienda dipende anche, non solo, ma soprattutto dall'iniziativa che le persone sono capaci di mettere nel lavoro. Mi piace pensare che uno, quando entra in un'azienda, possa pensare e possa essere convinto, anzi più che pensare, che il contributo personale che può dare faccia la differenza.